Le mie castagnole di carnevale, classiche e ripiene, pronte in pochi minuti, una tira l'altra, parola di Paolina. L'impasto deve risultare un po' appiccicoso e il segreto per castagnole morbide è non lavorarlo troppo, altrimenti in cottura diventa gommoso. Non serve fare palline troppo regolari, maneggiatele il meno possibile, tanto poi diventeranno perfette durante la frittura. L'olio non deve essere troppo bollente, altrimenti le castagnole scuriranno in fretta fuori ma non cuociono bene dentro. Questa è la versione semplice, adesso vi mostro come rendere le nostre castagnole dei bocconcini ancora più golosi.
Soffici e buonissime nella loro semplicità, e poi che dire di quelle ripiene, sono davvero strepitose. E voi quale preferite? Vi aspetto nei commenti alla prossima ricetta. Un saluto dalla vostra amica Paolina.